Vai! Stai preso? Chiaro! Ti cerco perchè sei la disfunzione Il bello è che faccio finti di fare un video Finti di fare un video ... Muuu... Ahhh! La Moria non parla piu nessuno La quando potete girare ... Albero si a alzato! Ma no! Un po' di cosa! Un po' di cosa! Oh, oh, oh! Oh, scuola! Tu cazzo, tu cazzo, tu cazzo! Puttali! Non si vede niente, si incontra Luis Dillo prima, Francesco! Cosa vuoi dire, dammi? A chi ti vedrà cosa vuoi dire? Eh, nonno, sono andato a mungere le pecore oggi A fare il mirto devo andare Lorenzo! E tu, Lorenzo, cosa vuoi dire? No, non ci metti Ma pensavo fosse una pietra Pensavo fosse una pietra Allora, come fanno... Oh, albero, comunque... Albero, quale pezzo di carne è questo? Pancetta molto salata Numero? Numero? Numero sarà 6, 6 settimane E basta? Ho mangiato l'oro, ho mangiato l'oro Quattro costrine Una brazione, una salsiccia Doile! In tutte le pancette, in tutte le pancette In tutte le pancette, in tutte le pancette Due pancette Vabbè, lo mettono in due O metti su un po' di due O metti su un po' di due O metti su un po' di due Tutto Lei? Era piena E beh, è giusto E dopo cosa si fa? No, no, bevo una tutta io Bevo anche lui Ce la bevi adesso? No! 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 No!